Ricetta no waste. Non si buttano gli avanzi della crema di asparagi. Ecco qua una calamarata cremosissima. Ricetta di stagione non solo per gli asparagi. Come questi fiori di rosmarino super profumati. Leggete la caption per scoprire la ricetta. I said a hip hop, the hip it to the hip hop, you don't stop the rocket to the bang bang boogie. Say up, jump the boogie to the rhythm of the boogie.